Non hai abbastanza minerali. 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 Hai bisogno di altro gas Vespene Deve essere posizionato su un geyser di Vespene Le tue somme sono su tuo attacco Hai bisogno di altro gas Vespene La base è su tuo attacco Sono qui, farà le ombre Hai bisogno di altro gas Vespene Sono qui, farà le ombre Non hai abbastanza minerali? No Hai bisogno di altro gas Vespene Energia insufficiente Energia insufficiente Energia insufficiente Energia insufficiente La mia vita Hai bisogno di altro? Non hai abbastanza minerali? Non hai abbastanza minerali? Devi costruire dei piloni aggiuntivi Energia Il nostro pilone è sotto attacco Non hai abbastanza I tuoi guerrieri hanno ingacciato il delizio La mia vita Non vi cerca completarla Completa. Deve costruire degli uomini. Svadio. La mia vita avrei. Energia. La mia vita avrei. Svobre. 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 La mia vita per Ayur. Non hai abbastanza minerali. Svobre. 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 Non hai abbastanza minerali! Giusti! Combattiamoci! Buon deciso! Giacimento minerario esaurito. Giacimento minerario esaurito. Sono qui, fra le ombre. Non hai abbastanza minerali. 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 Non ho общo, ragazzi. Non ho appastanza minerali. Giacimento minerario esaurito. non hai abbastanza minerali non hai abbastanza minerali non hai abbastanza cura non hai abbastanza minerali non hai abbastanza le tue sonde sono sotto attacco e non hai abbastanza minerali non hai abbastanza minerali Non hai abbastanza minerati. Non hai abbastanza minerati. Sono qui, tra le ombre. L'orio prismatico, parti. Non hai abbastanza minerati. La mia vita per Ayor. Potenziamento completato. Non hai abbastanza minerati. Accogliamo la storia della battaglia. Sono qui. La mia vita per Ayor. Sono qui. Non hai abbastanza minerati. Sono qui. Sono qui. No. ciao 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 not bad after all let's continue Sì, sì, sì. Wow, wow, wow! Ah, per terra, per terra. Che gli facci Darknik a questo frocio del cazzo? Sì, sì. Non hai abbastanza minerali, devi costruire dei piloni aggiuntivi. Non hai abbastanza minerali, devi costruire dei piloni aggiuntivi. Non hai abbastanza minerali. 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 Il nostro pilone è sotto attacco. Il nostro pilone è sotto attacco. Il nostro pilone è sotto attacco. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza minerali. Il nostro pilone è sotto attacco. Il nostro pilone è sotto il too big. Il nostro pilone è sotto attacco. Il nostro pilone è sotto attacco. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza minerali. Il coincidere di tre fatti. Hai bisogno di altro gas Vespene. Ecco me. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza labil. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza invadido. hai bisogno di altro casso di spene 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 Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza minerali. Pobri Cisar. Hai bisogno di altro cazzo di spene. Hai bisogno di altro cazzo di spene. Hai bisogno di altro cazzo di spene. Dalle tenebre io compaio Ricerca completata Guarda dopo con il papà Hai bisogno di altro gas per spegni Dalle tenebre io compaio Non sono altro che un'ombra Hai bisogno di un altro gas per spegni I tuoi guerrieri hanno ingaggiato il Cerca completata Il Crepuscolo è il mio alleato Hai bisogno di altro gas per spegni Dalle tenebre io compaio La mia vita per Ayor Dalle tenebre io compaio Dalle tenebre io compaio La mia vita per Ayor Potenza Torno per servirmi Interessante Torno per spegni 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 Che vuole farlo? Hai bisogno di altro gas che spegni. L'altro tempo, io compagno la mia vita per voi. La paura. Che cimentunerà il risultato? La mia vita per voi. Che vuole? Che vuole? Che vuole? Che vuole? Che vuole? Un anno per servizio. Deve costruire dei pilori aggiunti. Dalle tenebre io compagno. Deve costruire dei pilori aggiunti. Non hai abbastanza minerari Non hai abbastanza minerari Sono qui A me sono volso come Giacimento minerario esaurito Giacimento minerario esaurito Vi avvederà Potenzia meglio completare Giacimento minerario esaurito Giacimento minerario esaurito Molto aperto Non ho capito Sono pesciato Non ho capito Non ho capito Ne riposizionarlo in un campo e ne... La mia vita però E il nemico sia pesciato La mia vita Sono qui Far alle ombre Giacimento minerario esaurito Avete bisogno del mio talento Cercate Dalle tenebre Io compro La mia vita per Ayor Comandatemi Lo accogliamo la gloria della battaglia Dalle tenebre Dark templar Zelotti Che pedalar Cazzo ho battuto un 2751 Non conosco più me stesso. DARK TEMPLER, ZELOTI E PEDALARE! Meno male che non si accorga che sono passato lì col prisma dimensionale. Io ho visto un suo bike. Meno male. Aveva l'occhio distratto. Oh oh. Serviezky. Parusky. Eh sì. Questo è Parusky Sikorusky. Non hai abbastanza minerali. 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 Allora per contenere lo Zerg Non hai abbastanza minerali Non hai abbastanza minerali Non hai energia insufficiente Non hai abbastanza minerali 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 Non hai abbastanza minerale Deve essere posizionato su un geyser Energia insufficiente Devi costruire ricerca completata Devi costruire dei piloni aggiuntivi La mia vita per Ayor La mia vita per Ayor Energia insufficiente Devi costruire dei piloni aggiuntivi Devi costruire dei piloni aggiuntivi Sono qui Fra le onde Sono qui Non hai abbastanza minerale La mia vita per Ayor Hai bisogno di altro gas di spene Nucleo prismatico attivo Devi costruire dei piloni aggiuntivi Devi costruire dei piloni aggiuntivi Accogliamo la gloria della battaglia Devi costruire dei piloni aggiuntivi Devi costruire dei piloni aggiuntivi Devi costruire dei piloni aggiuntivi Uff, che... che croissante... Giacimento... Giacimento migliorario esattivo... Giacimento... Mascogliamo la gloria della battaglia! Giacimento... Hai bisogno di altro cazzo Vespene! Alle tenebre io compaio... Giacimento... Giacimento... Dalle tenebre io compaio... Hai bisogno di altro cazzo Vespene! Dalle tenebre io compaio... Sono qui... Torno per servirti! Devi posizionarlo in mercato energetico... La mia vita per Ayur! Giacimento... I tuoi guerrieri hanno ingaggiato il nemico! Giacimento... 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 I tuoi guerrieri hanno ingaggiato il nemico! ش! Devi costruire dei pilori aggiuntivi! La mia vita per Ayur! Dallust... Giacomo... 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 Deve costruire dei pilori aggiuntivi! Potenziamento completato! Deve posizionarlo in un campo energetico! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Giacimento minerario esaurito. La mia vita verrà io. Hai bisogno di altro gas pes... Giacimento minerario esaurito. Deve costruire dei pilori aggiuntivi. Deve costruire dei pilori aggiuntivi. Deve essere posizionato. Deve costruire dei pilori. Giacimento minerario esaurito. Giacimento minerario esaurito. Ascogliamo la gloria della battaglia. Ricerca completata. Giacimento minerario esaurito. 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 Cacimento minerario esaurito. Cacimento minerario esaurito. La mia vita, peraio. Cacimento minerario esaurito. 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 POTENZIAMENTO COMPLETATO POTENZIAMENTO COMPLETATO LA MIA VITA PER AYUR LA PRIMITO I TRADIO ESAUBITO E A QUESTO PIANO PIANO A QUESTO PIANO CRYSTAL DUTORI POTENZIAMENTO ANCOILLAMENTO LA GLORIA DEL NOVADO soffiamo la battaglia soffiamo cristalli giacimento minerario esaurito accogliamo la gloria della battaglia giacimento minerario esaurito i tuoi minerari giacimento minerario esaurito soffiamo fiero la cuna sono qui giacimento minerario esaurito giacimento minerario esaurito giacimento minerario esaurito geyser di vespegne esaurito nucleo prismatico nucleo prismatico nucleo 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 Siamo piena voi, questo va, questo va, questo va. Devi posizionarlo in un campo energetico Sono qui, fra le ombre La mia vita per Iur Geyser di Vesmene esaurito La mia vita per Iur Comanda C Dalle tenebre io compaio Sarak La mia vita per Iur Molto bene Intregante Sarakullino Una cosa desiderata Astuto Accogliamo Abbiamo la gloria della battaglia I tuoi guerrieri hanno ingacciato il nemico I tuoi guerrieri hanno ingacciato il nemico Cercate i nostri servizi Katun Giacimento minerario esaurito Non sono altro più Sarà fatto Geyser di Vesmene esaurito Giacimento minerario esaurito Giacimento minerario esaurito GG servieschi, orde coglioneschi, sfanculeschi Sai che mi iscrivo il tuo canale aggiungiamico eh oh sto facendo la road to platinum perché con questo fatto faccio abbastanza cagare comunque dai tra la fila sono abbastanza contento si e sono contento di aver partecipato alla manifestazione ah hai riattivato l'account oh no un altro zerg all shown a notare che a me piacciono di più ovviamente gli zerg e gli zerg e quindi per migliorare il gioco pro non hai abbastanza minerali chi diceva cisco e luca hanno voluto giocare non hai abbastanza minerali e ovviamente mi ho preso dei cazzi a morire di tutta sera non hai abbastanza minerali ho detto, giocate da troppo poco tempo ma sicuramente non potete pensare di riuscire una partita tra oro un'altra partita tra platino e un'altra partita tra quasi diamante scusa a te un'altra partita tra chi è pronto un'altra partita tra chi è pronto che è scandomata Tullando a casa? Grandi cazzi aborigeni, è che io non vedo, quindi devo continuamente switchare nel gioco a... coso, a Twitch, per poter scrivere... No, se vuoi vieni al vocale, intanto discorcerai, mi dici, ero attento, ero a pizzo, non hai abbastanza minerali, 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 Non hai abbastanza minerali. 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 hai bisogno di altro cazzo di spene e la mente hai bisogno di altro le tue sonde sono sotto attacco allora base 2 non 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 No, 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 no. Maschi Joe è venuto a farmi un solo chino da live. Teletrasporto completato. Se non ho tanta pedra, bisogna una voce. Deve costruire dei pilori aggiuntivi. Il cielo ci attenta. Sono ansioso di colare. Non vive. Campos sono qui, fra le ombre. Sono qui, fra le ombre. Ora conteneremo. Hai bisogno di altro caso. Giacimento minerario esaurito. Hai bisogno di altro caso di spene. Questa è una cosa che si tratta. Questa è una cosa che si tratta. Si tratta. Questa è un uomo. Giacimento migrario esaurito. Giacimento migrario esaurito. Giacimento migrario esaurito. Giacimento migrario esaurito. Sono qui. Paralle ombre. Ferraverto. Giacimento migrario esaurito. Giacimento migrario. Giacimento migrario esaurito. Giacimento migrario esaurito. Giacimento migrario. Giacimento migrario esaurito. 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 sono ai bisogni tracimento miranario esaurito il nostro pilone è sotto a me merda ancora va ancora da questa parte mi fai i tannettini il prossimo mori qua in mezzo non c'è la merda il piacimento miranario esaurito è un po' di rosse sta entrando mi fanno male le gambe vai dietro sono i pochi il piaccio che cazzo è negro sono qui palico palico il piacimento miranario esaurito la base è sotto attacco hai bisogno di altro cazzo c'è la base è un soldi di altro cazzo sono qui tra le ombre il nostro dobbio due due adesso direi che abbiamo giacimento miranario esaurito spingeremo con delle rocce delle buone sono il suo il suo il suo il suo il suo del mio Eeeh, ciao Sì, non va a coser tanto Dai, mi negri È già qua Non sono il cuore della terra Ragazzi, devo rinunciare Aiuto! Non hai abbastanza di terra Stop! Stop! Forza Colotti, non fatti di valere, eh No! Ma nel culo Ma nel culo Ma dai ma contro chi cazzo ho perso? Ulsen, il cazzo del gioco nella Danimarca, porca puttana Olsen Cazzo è un giocatore di calcio Zergoro Che un video figa che ho perso così Eh si, mi ha proprio rotto il culo Come si fa a donare? Dai a quei big money Ahahahahahahah Ahahahahah Ahahahahah Forse facendo per fare l'ultimo Poi vai a mangiare Si, più o meno Stermina con gli intervi Figa, figa Mi ero burato bene Ma c'aveva il mondo Eh ma quando non attacchi lo zergio lo lasci sviluppare Arriva sempre con Gesù Che anche mi invidia Ma io mollo tutto, vado a fare lo streamer Vado a fare un culo Ma chi cazzo vado a fare? Uuuuuh knight Vado a giocare contro knight con i darkling Vado a fare un drop di darkling I gorghi Non hai abbastanza minerale Qui terra quello là gli fraccio il culo da madonna Non hai abbastanza minerale Non hai abbastanza minerale Ah meglio di lui che vittacca Sono sportivi Non hai abbastanza minerale Non hai abbastanza minerati Devi costruire dei piloni aggiuntivi Non hai abbastanza minerati Non hai abbastanza minerati Non hai abbastanza minerati Non hai abbastanza minerati Oh, guarda un mezzo. Ah, stai ancora qui dentro. Chissà! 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 Allora, come chius desarro... Chissà! Uh, già due gas! Chissà! Chissà! Questo riesce a non rifarci un po'. Chissà! Chissà! abbastanza minerali cazzo sarò buongiorno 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 cazzo di venti le tue sonde sono sotto attacco il diametro le tue sonde sono sotto attacco si lo speriamo oh no fai in marino ma non sei sfigato le tue sonde sono sotto attacco cazzo di venti ah no le tue sonde sono sotto attacco le tue sonde sono sotto attacco le tue sonde sono sotto attacco se non è così ma sono la voce non hai abbastanza minerali Non hai abbastanza minerali. Sono... Non hai abbastanza minerali. Molto bene. Energia è sufficiente. Devi posizionarlo in un campo. Energia è sufficiente. Non hai abbastanza minerali. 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 Gibt esperando un campo. Hai bisogno di altro gas per spene. Hai bisogno di altro gas per spene. Energia insufficiente Il nostro dovere non ha buono Non hai abbastanza minerali Non hai abbastanza minerali Non hai abbastanza minerali Percepisco la vostra presa Sono qui Hai bisogno di altro Hai bisogno di altro casso Vespene Energia insufficiente Sono qui Sono qui Sono qui Torno per servirvi Stalker e immortali che vanno sempre bene Il nostro pinone è sotto attacco Le tue sonde sono sotto attacco E' un po' di cazzettini di gomma E' un po' di cazzettini di gomma E' un po' di cazzettini di gomma Adesso però ti ricordo molto così So, diverso Sono qui Ricerca completata Le tue sonde sono sotto attacco Un bacca a cazzo negro che divieni merda Sì, vicino a quel cazzo Cosa desiderate La base è sotto attacco Katu Hai bisogno di altro caso Dalle tenebre io co... La mia vita per Ayur La asana di Ayur Hai bisogno di altro caso di spene Crizzo, la mina non è nico Eh, ma sai che i perdi Ah, però vero Knight Vabbè dai, cinque partite, quattro vittorie, una sconfitta Dai, io ho contento e godo Quanto cazzo sono berla Quanto cazzo sono belli I Dark Digga in base avversaria Ahhhh Bene, bene, bene Ma forse ce ne sta un'altra Dai, vada per un'altra Perchè ci sono gli spettatori Premette Da quanto tempo sto scremmando? Pinch Pinch Fica Pinch Ragazzi Pinch Guarda che siamo qua ad asciugare gli scogli con Pinch Cazzo Altro un terra cosa ti faccio? Faccio il drop di mortali Figa drop di mortali Figa drop di mortali Non hai abbastanza minerali Figa Non hai abbastanza minerali Non hai abbastanza minerali Non hai abbastanza minerali Cazzo ma sono poco rioni Mi padre che vuole andare a cuore No, no, no Andiamo subito Dai E' buon giorno Pinch Non hai abbastanza minerali E' buon giorno Pinch Non hai abbastanza minerali Scrivilo Pure con calma Devi costruire degli nuovi aggiuntivi Non hai abbastanza minerali Scrivilo Non hai abbastanza Nop Non hai abbastanza Abbiamo che erano abbastanza Un業 bush Un業 nuance Non è abbastanza mirare! ...e che si chi è il barra, il barra a sushi... ...eccolo, ecco a sé le! ...eccolo, ecco a sé le! ...eccolo, ecco a sé le fischi e spanna... ...no, mi fai da buva, aiuto! ...eccolo, d'essere mi dur... ...eccolo, ecco a sé le! ...eccolo, di nà, io male. ...eccolo, che a sé le vetture, pari che è il per! le tue sonde sono sotto attacco questa è muerto questo è un problemito dai ragazzi non hai abbastanza minerati non hai abbastanza minerati abbassa la leva Kronk andiamo a spingere qui non è un problema non è un problema non è un problema non è un problema le tue sonde sono sotto attacco non è un problema la mia vita non hai abbastanza minerati meditazione non hai abbastanza minerati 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 bello dove sono comandato tra le onde comandatemi combattiamo uniti l'acqua non ho la finca che è un bel cagà è влиvo energia è sufficiente devi costruire dei blocchi aggiuntivi energia è sufficiente continuamente non ho saluto Comandate mi. Isidotke, dai, provate. Per celido è il vuoto. Allo? Hai abbastanza mineralli? Signor Bombs, che c'è un cello? Non c'è un cello che non metto il mio. Energie non sufficiente. Sono qui. Faralli. Hai bisogno di altro caso di spene. Sono qui. Deja esbricare un bubete, no? Non c'è bisogno. Perché sento che arriverà presto un battimento del caso? No. Lo sento. Che sento che arriverà presto un battimento del caso? No eh. No. No. Non hai abbastanza di error. No. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza minerali. Non hai abbastanza... Dai, non sei un cannella. Non hai abbastanza minerali. Non hai... Energia insufficente. Ma voi non ci fate qua, birchini? Date lavorare di là. Ma secondo me, non si fa. Non hai abbastanza minerali. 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 Energia insufficiente Energia insufficiente Non hai abbastanza minerale Non hai bisogno di altro caso Sono qui Fra le ombre Sono il cuore di voi Allora Sono qui Fra le ombre Sono qui Fra le ombre La mia vita per Ayor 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 andiamolo le tue sonde sono sotto attacco non so non lo conosco marilli ragazzo vati in ritirata come una campanella la mia vita per ariur non abbiamo abrizzolotti nei griglieri sai fate la sbigni con lo simpa non lo so le tue sonde sono sotto attacco le tue sonde sono sotto attacco non lo so non lo so non lo so la mia vita per ariur non lo so sono qui fra le ombre le tue sonde sono sotto attacco sono qui la verba è la figna nemmeno cosa provo facciamo fare i complimenti del cazzo complimenti del cazzo i miei amici la mia vita per ariur come si può stare di tolì non lo so tue basco alla bocca e poi mire ma Oh, non riusciamo a ucciderlo, stai a capire da 33 volte Ma comunque, di questi stavo parlando Senti, senti qui il cadavere Guarda, c'è un pezzo di merda, no? Le tue soldi sono sotto attacco Cazzo si è andato a metterci, stanno scarcando I tuoi piedi nel cazzo Giacimento minerario esaurito Sono qui Ma è un po' di cuore Ma è un po' di cuore, sai? Potenziamento completato Allora, qui dobbiamo prezzare un po' la baracca E' un po' di cuore No, stava già facendo anche la terza, sì Non hai abbastanza minerali Il problema è che deve fare quel cazzo E' un po' di cuore Non hai abbastanza minerali E' un po' di cuore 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 Non hai abbastanza minerali Sono qui Questa è un po' di cuore E' un po' di più Sì, è boh Ti metto ancora Se di coore sono in gioco di bio oggi c'è una cosa da carica è una cosa da carica si perde sono in gioco non è un gioco è riposizionato in campo energetico è riposizionato in campo energetico è proprio per farlo posso ragazzi? attacca fai 2 di così costanza minerale Non hai abbastanza minerali Sono qui Perché adagio dal vino Conostra le nostre furie Le tue somme sono sotto attacco Le tue somme sono sotto a base e sotto a base Ci metti anche dal bus del cuore nano La base è sotto attacco Le tue somme sono sotto attacco Cacimento minerario esaurito Perci ola arrivo subito ciao ciao bene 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 ma anche dei difetti ho dimenticato di stare sono stato punito giustamente ciao ciao ciao